Seconda corsa, confronto riservato a puledri di 2 anni, sono 10 dietro l'autostart. 1 Elida Spritz, 2 Elixir, 3 Elsa, 4 Elsie dei Greppi, 5 Erika, 6 Elva Jet, seconda linea, 7 Escobar Jet, 8 Enea BF, 9 Helios Chuck SM, 10 Epic Man. Chiedo intanto che venga spenta la musica, per favore. Cavalli che stanno accelerando dietro l'autostart, partiti. L'errore di Erika mentre ha sbagliato anche Elsa, mentre in vantaggio cerca di slanciarsi dall'esterno Elva Jet, per il momento contenuto da Elsie dei Greppi. Sbaglia anche Elixir mentre in vantaggio Elsie dei Greppi contiene numero 2 Elva Jet che si accoda in seconda posizione. Tanto in terza posizione alla corda c'è Elida Spritz, mentre all'esterno cerca di progredire ora numero 5 Erika, squalificato. La squalifica anche per Erika intanto dopo i primi 400 metri di gara in 31,5. Continua a guidare tranquillamente Elsie dei Greppi che ha all'esterno Helios Chuck con in schiena Escobar Jet. Seconda posizione lungo la corda per Elva Jet che precede Elida Spritz. Poi per corsie esterne anche Enea BF, se ne vanno intanto i 600 iniziali. Situazione invariata dopo 800 metri di gara, al comando è tranquillamente in 1-5-2 Elsie dei Greppi che controlla Helios Chuck SM, alla corda c'è invece Elva Jet, al largo anche Escobar Jet. Cavalli al chilometro completato dalla testa nell'ordine del 1:21,6 e siamo ora a poco più di 500 dalla conclusione con il tentativo in terza ruota di Escobar Jet. Escobar sospinge Helios Chuck su Elsa dei Greppi che replica a 300 dalla conclusione. Riparte nuovamente Escobar Jet in terza ruota. Elsie dei Greppi però ha accelerato, al suo esterno rimane Helios Chuck SM, completamento della piegata, ingresso in dirittura d'arrivo con Elsie dei Greppi che cerca di andarsene. Elsie dei Greppi nel finale controlla la situazione e viene a concludere, mentre per il secondo posto c'è lotta, 3 cavalli in linea. Il numero 6 Elva Jet, il numero 7 Escobar Jet, il numero 8 Enea BF molto vicini. Da rivedere l'arrivo per il secondo posto, mentre la vittoria è netta per Elsie dei Greppi e Francesco Facci. Andiamo a rivedere la lotta per il secondo posto, chi premia. Sul palo il numero 8 probabilmente Enea BF su Escobar Jet, mentre Elva Jet forse non proprio bellissima di andatura sul palo. Andiamo a rivedere. Ma è comunque di trotto, dovrebbe essere comunque 4-8-7 l'ordine d'arrivo, ma ovviamente occorrerà la fotografia. La vittoria per Elsie dei Greppi, Francesco Facci in sediolo per il training di Roberto Biagini del signor Nicola Del Rosso.